Ciao, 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 tu non mi conosci, ma io conosco te, voglio fare un gioco, se perdi ti succederà questo, ora inizia il gioco. Sì, ciao, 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 Non si va forte, perché è pericoloso No, no, non si può fare Guarda, mi sto sull'aereo È uguale Non si può fare Ma che non sei velocitacei? No, velocitacei Oddio cazzo Mi colpo dal colpo che riprende la carniciata Ma che cosa? Guarda! Guarda! Diti che è! Dimmi la verità, nessuno. E non ti eserci! Non ti eserci! Oh, mamma mia! Grazie! Quindi buon tiro! Sì no, non è un po' Quattro, provino... Quattro, provino, provino... Quattro, provino... Quattro, provino... Quattro, prima che ti senti il filo dietro è più a casa, però non lo so... Mi fanno, immagino, volino, però non lo so... Ah, qual è il momento non si senti la facoltura, non lo so, si è venita bene parola di toco oh perché che si, tanto mamma non c'è una idea non c'è una idea non c'è una idea